3x3 16 E 8x8 5x8 Asino cotto 6 meno chiude, sfiora dentro, sul dosso apre E appena passi l'albero stacca 2 chiude, prima final per il dentro apre E sinistra 6 apre sta, molla un po' i freni 6 apre stacca, attenzione 2 chiude mano E attenzione destra, 3 chiude, tenitina prescorri, 3 chiude E anticipazione destra, 2 chiude, mezzo balle, tenitina presocchio, 2 chiude, tenitina prescorri, stanca, 5 mano, chiude, stanca Spazio, attenzione anticipazione destra, 2 chiude, mano secca, scorri Vai, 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 scendi, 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 scendi Via, via, dai Accendi, accendi Che accendo, sto zorba Che anticipa destra, 2 chiude, tenitina prescilla, lunga mai, 2 chiude, lunga 30 Occhio qua con l'acqua, anticipa Destra, 3 meno, chiude, 2 chiude, tenitini doppia, apre occhio, 3 meno, chiude un po' a sinistra, in centro, bravo Spruzza E sinistra, 3 secca, apre occhio, non funziona, su dosso pieno E attenzione stacca, sinistra, 2 chiude, prima muro interno, tieni, tieni, apre, bene la staccata Boiade, e destra, sinistra, 6, su dosso, tieni, tieni, doppia, apre, 5 chiude, inizio, stacca subito, attenzione, 2 chiude, mano merda E quella dopo, quella brutta, mi sa O è questa, o è questa Io, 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 3 meno, chiude, di prima Io, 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 io Io, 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 io Grazie a tutti.